Arrivo in ufficio per il mio colloquio. Buongiorno, dico alla receptionist. Dopo pochi minuti vengo chiamato. Ciao, prego siediti, dice l'intervistatore. Parliamo delle mie competenze e della mia esperienza. Rispondo con sicurezza. Grazie per essere venuto, dicono. Sorrido e me ne vado, sentendomi emozionato. Non dimenticare di iscriverti per altre mini storie I in arrive at the italiano. office for my interview. Good morning, I say to the receptionist. After a few minutes, I'm called in. Hello, please have a seat, says the interviewer. We talk about my skills and experience. I answer confidently. Thank you for coming, they say. I smile and leave, feeling excited. Don't forget to subscribe for more mini English stories.